Sofie e Selin prima una bella passeggiata, poi cena fuori e Selin fa cucù sette con la tovaglia dolce. E' bello? Felice? Guarda che una felicità. Bubu, Bubu, sette! Bubu, bubu, sette! Selin con quei fiocchetti è veramente carina, per non dire bella, e poi è sempre divertente e non piange mai.